Dati i contenuti narrati, se ne sconsiglia l'ascolto ai bambini e a un pubblico sensibile. Ed io sono sempre con te. Ero lì nel momento in cui hai visto la luce. Ero lì in quella stanza d'ospedale, guardandoti ancora prima che tu potessi aprire gli occhi per ricambiare lo sguardo. I tuoi genitori, i parenti e tutti i dottori non potevano vedermi, mentre io in un angolo della stanza ti guardavo con i miei occhi vitrei. Ma io ero lì, da quell'istante. Ti ho seguito a casa. Ero con te, sempre, il tuo fedele compagno. Giocavi in solitudine con i tuoi giocattoli mentre io ti osservavo nascosto nell'ombra, attraverso gli specchi più vicini. I miei pochi capelli, appiccicosi ed oleosi, penzolavano davanti alla mia fronte incavata come colla. Ero sempre il tuo fedele compagno mentre seguivo l'automobile di tua madre mentre ti accompagnava all'asilo. Eri in solitudine anche nel bagno, ma io ti aspettavo dietro la porta, con una brezza leggera che soffiava attraverso i buchi della mia gola. Le mie braccia, storte e piegate dentro le loro ripetitive cavità, dondolavano di tanto in tanto nell'attesa che tu uscissi dalla doccia. Ti aspetto e ti seguo. Ti seguo e mi muovo dietro di te. Non posso essere visto. Praticamente non sono lì. Non eri in grado di vedermi neanche il giorno in cui mi sono seduto di fronte a te sul tavolo dove facevi colazione. Un cumulo di sangue coagulato pendeva dalla mia bocca mentre ti guardavo con fare grottesco. Spesso mi chiedo se tu possa percepirmi. Penso tu ci riesca, però non puoi renderti conto di quanto realmente ti sono vicino. Spendo ore della tua giornata semplicemente a respirare nel tuo orecchio. Respirando, soffocando davvero. Prego per esserti il più vicino possibile, per poter poggiare sempre le mie braccia storpie e mutilate intorno al tuo collo. Siedo vicino a te ogni notte. I miei occhi vitrei fissano il soffitto da sotto il tuo letto, per poi passare al tuo viso addormentato nel buio. Sì, ci sono state volte in cui mi hai visto. Ricordo della notte in cui i tuoi genitori accorsero nella tua stanza sentendoti gridare. Avevi cominciato a parlare da poco, quindi potevi dire ben poche cose tra le lacrime. Mamma, aiuto! Aiuto! Pensavi di non poter dimenticare quello che avevi visto. Pensavi che il ricordo della mia navascella staccata e penzolante non ti avrebbe mai abbandonato. Tornai quindi nel tuo armadio, in modo che tua madre non potesse vedermi, nonostante tu continuassi a puntare il dito contro il nulla. Pensavi di poter dimenticare il momento in cui i tuoi lasciarono la stanza, la notte stessa. Non potevi dimenticare l'armadio che si apriva dolcemente e non potevi dimenticare me mentre arrancavo sul pavimento della tua stanza per arrivare al tuo letto, sparendo con movimenti sinistri e inquietanti mentre strusciavo sotto il tuo letto con le mie gambe smembrate. Imparasti così una nuova parola con cui chiamarmi: uomo nero. Non ero poi il mostro che credevi. Non faccio altro che attendere e seguirti costantemente, toccando il mio viso con le mie dita esili e scorticate mentre dormi. Mi rivedrai presto. Da oggi in poi verrò da te, rude e brutale. Un giorno attraverserai la strada e, penso, ti schiaccerò, accompagnato dal suono di una frenata. Rotolerai a terra, schiacciato dalle ruote. Pezzi di metallo ti fenderanno più e più volte ed io ti toccherò con le mie dita, ancora e ancora. Infine, dal freddo pavimento guarderai in alto con la vista offuscata, i capelli impregnati di sangue e davanti al tuo viso la mascella staccata e penzolante. Lì potrai vedermi avvicinare. Nessun altro sarà in grado di vedermi. Cercherai il mio sguardo in mezzo alla folla, mentre io ti guarderò dall'alto. Per la prima volta nella nostra vita, qualcosa di simile a un sorriso coprirà il tuo volto. Sarai sicuro di stare guardando uno specchio, mentre bolle di coagulo escono dalla tua bocca. Mi chiederò, attraverserò i medici e la gente curiosa per tirarti su con le mie braccia storpie. I nostri visi si toccheranno, le mie ali si spiegheranno, e tu dovrai seguirmi.
ed io sono sempre con te. Sono il tuo angelo custode.